C'era una volta, nel cuore della foresta dei colori, un piccolo camaleonte verde di nome Zibù. Viveva in una casetta fatta di foglie intrecciate, che profumava sempre di miele e di musica, perché Zibù amava cantare mentre cucinava. Ma quella mattina qualcosa non andava. La casa delle foglie era silenziosa. Nessun tintinnio di cucchiai, nessuna zuppa che borbottava allegra. Solo un vento pigro che faceva dondolare le tende. Zibù si guardò intorno, perplesso. Gli scaffali erano vuoti, le sue pentole erano sparite. Oh, oh, qui c'è qualcosa che non quadra, Disse accarezzandosi la coda. E proprio in quel momento un suono metallico risuonò da lontano. Zibù sporse il muso dalla finestra e vide una scena incredibile. Una scia di coperchi danzanti attraversa il sentiero. Le pentole rotolavano via da sole, come tamburi impazziti. Ehi, tornate subito indietro! Gridò Zibù saltando giù dal davanzale. Ma le pentole non si fermavano, ridevano, tintennavano, rotolavano giù per la collina. Così Zibù, con la pelle che cambiava colore per l'emozione, si mise a inseguirle. Dal verde al turchese, poi al giallo limone. Più correva, più risuonava la loro musica. Dopo un lungo inseguimento, Zibù arrivò in una radura luminosa come un sogno. C'erano alberi di rame e fili d'erba che suonavano come arpe. Ogni casa aveva finestre a tromba, porte di tamburo e tetti che facevano pling quando il vento passava. Era il villaggio dei suoni e proprio lì, al centro, le sue pentole stavano preparando qualcosa. Un vero concerto. La pentola più grande, con un mestolo infilato come una bacchetta, si inchinò. Benvenuto, Zibù! Siamo le pentole pazze! Abbiamo deciso di formare un'orchestra tutta nostra! Zibù rise, battendo le zampette. Un'orchestra di cucina? Ma che idea brillante! La padella più bassa dichiarò fiera. Io sono la batteria! Il tegame rimbombò Io sono i bassi! e il bollitore sibillò come un flauto. Tutta la radura si riempì di suoni allegri. Clink, clank, plin. Ma poi, dal fondo del gruppo, un grande pentolone rosso sospirò tristemente. Oh, io non riesco a trovare il mio ritmo! Provò a suonare, ma fece... Le altre pentole risero, ma Zibù si avvicinò dolcemente. Forse ti serve solo qualcuno che ti accompagni. Disse. Prese 2 cucchiai di legno e li alzò come un direttore d'orchestra. 1, 2, 3, via! Gridò Zibù. Le pentole cominciarono a suonare piano, poi più forte, poi tutte insieme. Il pentolone rosso trovò finalmente il suo boom perfetto e tutta la radura iniziò a vibrare di gioia. Gli alberi ondeggiavano al ritmo, le farfalle battevano le ali a tempo e persino i sassi facevano tic tic come nacchere. Zibù rideva e il suo gilet giallo brillava sotto il sole. Ma proprio nel momento più bello un forte starnuto ruppe la musica. Dalle nuvole scese il drago raffreddato, con la sciarpa a righe e il naso rosso come una ciliegia. Scusate, ho sentito musica e pensavo fosse la sagra del brodo. E tutti risero a crepapelle. Zibù gli porse una tazza di vapore caldo. È il nostro concerto delle pentole. Vuoi suonare anche tu? Il drago soffiò piano e dal suo respiro uscì una melodia di vapore dolce. Un fiù che sembrava un flauto d'aria calda. Tutto andava per il meglio finché un coperchio birichino saltò sulla testa di Zibù. Le pentole iniziarono a ridere, poi a saltare e poi a rincorrersi per la radura. Zibù gridava. Calma, calma! Un'orchestra non scappa, suona! Ma ormai era troppo tardi, era un caos musicale. Il drago
provò a fermarle soffiando piano, ma soffiò troppo forte. Le pentole presero il volo come mongolfiere lucenti, rotolando nel cielo di zucchero e rame. Zibù saltò su una pentola volante, il drago su un'altra e si ritrovarono a suonare nel cielo. Ogni pentola emetteva una nota diversa, il cielo si trasformò in un mare di musica. Le nuvole danzavano, le stelle pulsavano come lampadine e da terra la foresta dei colori li guardava incantata. Zibù gridò ridendo Questo sì che è un concerto da ricordare. e le note si intrecciarono nel vento fino a diventare una sinfonia di risate. Quando il mattino arrivò, le pentole atterrarono piano davanti alla casa delle foglie. Erano stanche ma felici. La padella più lucida disse: Abbiamo suonato con il cuore. Grazie, maestro Zibù. Zibù divenne rosa per l'imbarazzo, poi sorrise e rispose: Ogni rumore può diventare musica se l'ascolti col cuore. Per festeggiare prepararono insieme la zuppa delle risate e del miele. Le pentole la mescolavano a tempo, il drago soffiava note di vapore profumato e la cucina di Zibù tornò a suonare, piena di felici. Da quel giorno, nel villaggio dei suoni, si racconta che le pentole pazze impararono a suonare e Zibù capì che perfino il rumore può diventare musica se nasce da un cuore gentile. E ogni volta che un mestolo cade in cucina da qualche parte nel mondo, Zibù sorride. E se questa storia vi ha fatto impazzire come quelle pentole, guardatevi tutti gli altri video che ci sono di Zibù e i suoi amici. Un bacio!